Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce. Tredicesima stazione a Gesù, che è deposto dalla croce.